Grissin' Bon, Grissin' Bon, Grissin' Bon Oggi porta in tavola una novità Due a due confezionate sulle fette discottate Grissin' Bon, Grissin' Bon, Grissin' Bon Con i gongoli croccanti che son tanto appetitosi Con gli schiacci e i fornarelli e i gustosi fadolosi Stuzzica l'appetito e la fantasia Grissin' Bon